Serious business Bro, orecchio adesso Ma non è una frase Sì, spawned Siamo americani raga Sì sì, siamo americani Devo spawnare per terzo Terzo sì Ti faccio passare Evan Serious business Resto io alla prima flag Voi in mezzo De Grell va a mid E noi due andiamo farmacia Wine Down, down, down Eccolo Pesino 80 Come lavanderia Ragazzi fanno giro da dietro Fanno giro da dietro Eh, c'è uno Uno cura Eh, ero dietro, da dietro Sono sceso di là Ti ho riparato al 100% eh Prima di risalire Me l'hai chiamato Io cazzo C'è uno giallo Ci siamo, ci siamo Ci siamo, ci siamo Down Vado a correre dietro Un altro Mid Arriva in love Da mid Bro Oh, mid, mid, mid Fatto Arriva in love Pronti a latare tutti raga Pronti a latare tutti C'è un altro, bro Salte coperto Fatto Eh, non ho fatto Tutto da due Venga a restare Ah, caccello, occhio Disabilità Non posso Mi ha fatto Non mi ha restato Non mi ha restato, sappiamo Ah, quindi Vai, ancora uno Esplosi Sì Mi ha riparato Mi sa Morti, va Morto uno qua dietro Morto anch'io In base Eh, le ho nato Io avevo fatto tre fanno Arriva, arriva Arriba, arriva Fatti entrambi Fatto Andato, andato, andato Io sono in contest di nave Venite da una mano Dai Ah, regà, sono tre dietro Fanno il giro tra Guardami davanti Girono da fianco, girano S'andato Dietro, uno dietro Eh, anche a me Mio Ho un dietro M'hanno fatto M'hanno fatto Dal mercato Mercato di A Dentro De Grail Che forse Sono fuori Lì Sono due dietro Ah, non è morto Sali, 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 sali Sali, sali, sali Sali, sali, sali Sali, sali Eh sì Ma dov'è Un altro morto Grazie, non ci ralzo No Raga, i miei Una mano Davanti, davanti Ok, dai Eh, regà Mi sta andata Canda a noi E non è che stiamo qua A grattarsi alle palle Dai, dai, dai Torna, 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 torna Vado in curva Ok, che si fa nel lab Io vado alla strada opposta Alla vostra Uno fa Due che fanno Giro tangenziale Il lab Verso tangenziale Il lab è partito Minchia Ragazzi, guarda la mia mappa C'è uno dietro Sono morto Non erano dietro Erano tre Due dietro Guarda Ok Perché io ho fatto il giro posto Io sono a C Beh Beh, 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 occhio Sulla mia Bello Fatto, fatto, fatto Grazie Non mi fanno Fanno scrivare Mi hanno fatto in C Sono in A Darvi una mano Due fatti in C Cancello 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 Bro, vieni a C Eccomi Occhio Occhio perché ne è uno davanti Ci sono Cacchio Dove chi era Love Love lì Davanti a noi Datta attenzione A furo Scoperta Sì, è uno Sì, è uno di un'altra Due sono scese Sono dietro Buona B Già da una mano Fatto Che cazzo Che cazzo Che cazzo Adesso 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 Quando dico De grelle Vai Dovete andare a tutti Però è perché Mi incazzo Sono morto Io Riparare Di parare Di parare Di parare Di parare Di parare Un'altro Non è Che cazzo M'hanno fatto farmacia Un'altro Due Sessi Farmacia Un'altro Tre Uno sta Non è Dobbiamo andare A prendere Qui Ehi Cambi Sto da cosa Quanto a quattro Siamo Fatto quello Dietro Vecchio Ci siamo Noi siamo Tutti Sponati Incapp Vardo Vado incapp Dai Ma non ci Vanno verso Da came Uno Fronte farm Fanno giro Da dietro Fanno giro Da dietro Fatto Nelle scale Dai B Raga Dai B Fronte farm Occhio De grelle Eeeh Era mezzo Morto Arrivo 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 Ma donna mia Fronte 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 Come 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 Tirato Tirato Vai Bar Vai Bar Vai Vento la Granata De grelle Fatto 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 C'è Però Non è morto Tornando indietro Vai Uno Uno Qua Da me Fatti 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 Bella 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 Parma Ti ti In posizione Vieni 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 Uno Fatto Un altro Vado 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 Io Prima Prendiamo Il Prima Si Prende De gre Però Non C'è Stanno Spurando La Peppe Stanno Troppo Spurando Perto Uno Vai Macchina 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 4 C'è 4 Occhio Guarda Lì Uno Fatto Ce ne sono Negli Altri Mi Sa Pulito Pulito Dai Non puoi Aiutare Loro Veloci Veloci Uno Banana Adesso Un altro Lì Niko Con me Morto Niko Con me Va Avanti Di bro Che me Dovrai Vai Vado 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 In posizione In posizione Raga Ah Destra Destra Tipano 3 4 Tipano Destra Si Attivato Si Attivato Passo Dal lì E torni In A Fatto Riparino Uno Fatto Riparino Uno è passata Non ne ho più Non ne ho più Non ho Raga Raga Due a due Sono passate Giro a sinistra Come ho fatto A prendermi da Di a te Sono morto Ho fatto tutti Riparino No ce n'è uno Sotto Dietro Cazzo Dal corto È veloce È veloce Ma anche È appena Posso Raga Uno copra Il corto E io rispondo Da Non lo so Erano nel corto Non so dove hanno girato Vecchio Arrivo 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 Io spono in A Per sicrezza E vado D'autostrada Ho già spawnato io Uno Ok basta Sto arrivando tutto Strada Passo Uno è d'accordo È andato in A C Due è d'accordo In C Guarda sono in due Da Siamo qua Morto uno Ok C'è un altro Ok Rimassi Sono in cinque Qua in D Due vanno a giro Vanno a giro Vanno a giro Vanno a giro Ragazzi vado dietro Vi ho fatti Vi ho fatto Vi ho fatto Ok Ah Risali dall'arte Sì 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 Due fatti Uno dal tow Ragazzi uno sta nella casa dove dovevo andare Kame Cazzo ci ha fatto in tre Eh Appena Appena c'è nato l'ho fatto ma ha sperato il missile appena nato proprio Ti lascerò morire Eh L'hanno fatti in C Uno è È natural L'altro è centro Ok va dritto per dritto quindi ci vado a tangenziale eh Arriva in A Spawno in A con l'ingegnere Oh ce la fate Sì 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 tutti quelli che possono spawnino in A Noi siamo in C Uh tre che pushano B Ragazzi però potete coprire B Se le sono boccati Lo so vecchio ci siamo Banana 1 Io spawno a B Dai siete accorto di me Non è un cazzo di kit porca puttana Banana 2 Mi ha fatto Mi ha fatto Mi ha fatto Sono in C Sono su C Dai miei vivi Aspettiamo il lab Aspettiamo il lab Su Meno cazzate Arrivo guard Ok go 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 di razzo 3 2 1 Razzo Ce n'è uno dentro al container giallo Uno giallo Uno giallo Dei è morto E' più già Non c'è giallo Ghiè a B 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 Vado io vado io autostrada K2 Uno è entrato in corto Viene verso autostrada Fatti due in A e B Bella Ma che spara Fatto 1 3 2 3 2 3 2 2 2 3 2 3 3 2 2 3 2 3 3 3 3 3 4 3 4 4 4 4 5 5 5 5 6 5 5 5 5 5 6 5 6 6 7 5 6 6 6 7 6 7 7 7 6 7 7 7 8 8 8 9 9 9 9 9 9 10 10 7 9 10 9 9 10 10 10 10 10 11 10 11 11 dietro a scuola parte casa scuola arriva la sua traccia la farmacia patto squadra ai farmaci non ti fare fare ecco per la parola e manteniamo questo osponiamo più non sponate chi è morto non sponi e sono due per lungo tanto non ho fonda tempo a prendere bandiere lo sul nostro server fa cagare il cazzo ragazzi non piglio niente a me piaceva assurdo assurdo tu sei sul tank cosa ne vuoi sapere dai riguarda chi dice so dai serious business ma i prima tu scusa scusa vai in terzo o quarto? quarto Ho visto qualcosa, sì, è ora Lui è in fronte a farmacia E giro con la macchina, vengo a dare una mano a voi Una barma Abbiamo almeno quattro Faccio il giro, raga, arrivo Tenete B, tenete B che io faccio il giro Un'arma c'è, ti ho fatto un altro Tenete, tenete che arrivo, raga, tenete Aspetta che arrivo, adesso Vai M'hanno fatto, m'hanno fatto Eh, non morì Raga, però, questo perché non dovete aspettare Guardo smooth tag No, ma stavo guardando dietro Stavo guardando dietro Stavo guardando dietro Stavo guardando dietro Io ero da solo a riparare Io sono sceso e morto Prendiamo P, poi io e Degre andiamo dietro Eh, l'hanno bloccato il capo Tocca ammazzarne qualcuno Dai forza che riusciamo a caparla Dai, ok M'hanno fatto Non posso restarti, sei sopra il cornicione Va bene, va bene Stai calmo Love in arrivo, tangenziale No No, invece non è indietro Vami a B Io ne ho fatto uno, mi ha fatto due Sì, sì, però Non possiamo aiutarmi No, non lo attendiamo Non c'era più di noi Dai che magari spawnando riesco a spawnarli bene Da dietro, ci stanno venendo io da dietro, raga Sparano da banana Eh, non c'è riesco a arrivare, mi sono passati Mi sono spawnato dietro Stai uno, un kebabaro Un lavanderia Andato a lavanderia Fatti tutti in B Mi ha fatto uno, uno, uno Un squadrash, uno squadrash Arrivo io, arrivo io Sì, guardo io, guarda L'hub va arrivando a strada Allora, aspetta, spugliamo qua Ce ne erano due davanti Mi pare che sì Ma se l'ho sentito, non è che l'ho visto Mi l'ho fatto in media Riusciva a rinversare in vicolo farmacia L'ho fatto Fatti due in vicolo farmacia Ah, fatti io, vado io Ponte davanti a noi Infanteria Grazie Fatto No Infanteria Ah, ce ne sono mille Fatto vicolo farmacia Uno sulla destra Andato, andato, andato Fatto Fatto attenzione a vicolo farmacia Fatto attenzione Uno vicolo farmacia Mi arriva Due, due vicolo farmacia Oh, che ho enico Ok, non è intenso D'avammato Bard, aspetta Tovar, tovo, tovo Tovo Beh sì, saremmo sopra Tenei uno in fondo a vicolo farmacia uno dietro da mitra a dare una mano a loro raga raga un altro con me dai miei aspetta è fatto arriva farmacia una farmacia sta ancora nel piccolo sono due due piccolo farmacia un sta entrambi a programma di farmacia fatto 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 vado io vado io vado io vado a farmacia se non altro non accendere tecani farmacia di porto fatti due farmaci fatto mezzo nato arrivo arrivo io sto venendo sinistro con te ho tirato a me toto toto ho fatto un riparino eh che cazzo due riparini down due riparini down ditemi quando ti siete a radare raga tutti insieme tutti insieme sono due gira a sinistra due o due giro a sinistra eh raga scusa non avevo messo un cazzo 3 2 1 ho chiesto dai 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 raga ponte da uno ah ci sono due piedi sopra ponte sopra ponte 1 mi girano eh che cazzo mi sono girato in tre a sinistra 4 stanno già andando il nostro primo punto vada spono io spono io a c un altro spono pure te no no spono pure bro no vengo io vengo io ok io resto da che lato ti sono andato di vecchio eh dai di qui non lo so non l'ho visto sono girato in sia da una parte sia da garage uno fatto ponte non so dove sei stato macchina o macchina ecco li sono entrati qua macchina riuscina al lato destino sono in tre a corto uno è dentro due sono uno fatto io giro fai il giro fai il giro il corto lo guardo io c'è la macchina qua razza ac2 vai con i tuoi ragazzi stavo cercando di accendere war ma io non ci credo ma come cazzo hai fatto a sapere che arrivavo dai ancora uno arriva la arriva la sono tanti scelta veloce raga ve lo dico subito vai na vai na uno è morto l'altro morto l'altro morto stia riprendendo però prendiamo A vai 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 andate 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 go go no perché mi hai interessato brazzo arriva ponte 1 un riparino di là brazzo arriva andato ce ne vede uno sulla destra infatti due sotto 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 fonte riparo sto riparando ma sinistra chi è che è una sinistra con me vengo vai nico guardo dietro guardi il garage vai il garaggino il garaggino tow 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 fatti fatti topi vado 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 v Arrivano mid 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 M'ho fatto Eh ragazzi però Sbar da solo non andiamo lontano Dav lab M'hanno fatto Vito all'1 Ti puoi dire a trovare il cat deriva Mi hanno sparato quindi l'era indietro Vecchio io sono morto te l'ho chiamato i miei stanno coprendo il giro lungo eh Lab Lab mi ha fatto Stanno andando autostrada Eh ma è giusto Eh scusami Faccio E e respawn Ono ho الس Pro middle 1 ponte Eccolo davanti alla nostra base Batta spawn in C ragazzi In 2 AC 1 squadra Combo mi ha fatto 3 ponte AC mi fa AC 1 incontest Abbiamo fatto i due a sinistra Ho fatto quello in coda e sta c'è andata Ok Non spawniamo più Non spawnate più No, si rovinano a varre Vecchio, secondo me è una cazzata Tu ti stai lì, poi prendila come vuoi E lì li pushi Però tu considera che hai mezzo team che non ti aiuta Perché dobbiamo coprire l'altro giro Non possiamo lasciarlo